Salve a tutti raga, sono Parker e benvenuti alla prima puntata di uno dei miei giochi preferiti, il gameplay di uno dei miei giochi preferiti, Limbo Una specie di horror, si non è che faccia porra, più che altro è crudo e sanguinetto, si dobbiamo farlo cuocere Carne a sangue, vabbè, vi sparerò qualche minchiato durante il gameplay ovviamente Allora, come vedete, il mondo, tutto quanto bianco e nero, grigio, con sfumatore di grigio, 50 sfumatore di grigio, lol Sono un bambino, mi sono appena svegliato, sì, mi ero ammbriegato l'altra sera e adesso non è dove mi trovo Sto svegliando a fatica, ecco, alzati, bravo, avete lo dato che lo buffio? Bene, i comandi sono le frecce per muoversi, salta col cursore su, con quello bastano si fa un cazzo E, boom, premi control per interagire con gli oggetti Quello che ho pestato non è una merda, è un uovo, muovissimo che cos'è Dunque, queste sono uova di un animale che vedrete, ecco, sono la puntata, non vi voglio rovinare la sorpresa Ce ne sono 13 in tutto il gioco e servono a sbloccare un livello segreto Ritornando alla descrizione Beh, sono un bambino, mi sono svegliato in questo mondo bianco e nero e 50 sfumatore di grigio E, boom, l'obiettivo del gioco è andare avanti e non morire Semplice, no? Eh, no Perché troverete delle trappole, tipo quelli speroni Speroni, sì, no, salatiti Insomma, punte a buzze Contro per interagire con questa cazzo Questo cazzo, lol Dunque, nel corso di tutto il gioco troveremo delle trappole E il nostro compito sarà sopravvivere Ah, buono Adesso, tutto tranquillo Andando più avanti troveremo delle vere macchine della guerra Oh, una macchina bella Ok Farò puntata in questo gioco perché ha livelli ed è troppo lungo Oh, un mare luccica La strada argento Sospira il vento Non mi ricordo come fa Vabbè, finché non c'è qualcosa Ah, ecco qui Guarda questo Sono morto di proposito perché non avevo idea di che cosa dire Che fudiatene Sono tagliole Uno dei primi ostacoli Che belle farfalline Sì, al momento mi ritrovo in una foresta Quello, una cazzo, un cadavere Altra tagliola Mosche Tante capitali della Russia Ah, ah, ah Ah, salta Toglie Bene Sì, nel corso della puntata dovremmo risolvere alcuni enigmi Cioè, enigmi Uno di intelligenza media ci arriva facilmente Oh, cazzo al sasso Una delle prime trappole Sì, all'inizio, come vedete, non sono particolarmente difficili E andando avanti che saranno Diventerà un inferno Dal limbo all'inferno Chi ha studiato Dante capirà? E se non capirà significa che era una capra a scuola Ok Cazzo, lago, non si passa Che si fa? Ci riempicchiamo sugli alberi come torza Dai, fammi tarza Fammi tarza Dai, sole, sole, sole Dai, solo segnare Solo di qua No Tecchi, no Oh, perfetto Tronco spezzato Via Mi sono fatto il ponte Non aspettate? Qui vi trovo un altro uovo Fammi tarza di nuovo Tarza di nuovo Testa merda Son molto crudele Ad uccidere quei poveri polcini che stavano per nascere Non solo polcini, sono delle larve bastardissime Che vedrete Vi faranno girare i coglioni se avete intenzione di giocare a questo gioco Ma non c'è praticamente musica Ci sono soltanto Solo di sottofondo Come i propri passi O le mostre O la tagliata Quando ti ammazza Oh no, troppo da quella Ok, questo va per incontrare uno dei personaggi più particolari del gioco Sarebbe un ragno Oh, tizio, mi fa passare Vieni, vieni Coso No Elliot Mi siete state fatte un'idea di com'è il gioco? Taglia Uè, spada Che cosa si fa? Dobbiamo far cadere quella taglia Au Cioè, come? Guarda questo Tizio, carino in punta Tizio, carino in punta Questo cazzo Ovviamente Che è tutta la tagliona Insomma, tizio, carino in punta Quindi che cosa faccio? No, wait No, cazzo L'ho scordata come si saltava Vediamo se c'è arrivata Sì, questi sarebbero gli enigmi Tra virgolette Non ci vuole un genio per capirlo Più avanti diventano più difficili Ti darò spuntatina, coso? Una bella manicure Dietro, dietro, dietro Ovbiacess Punta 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 Puntami sto cappero Ale Mr. Spider se ne va Buona Tanto lo rincontriamo molto presto Stiamo per andare in un posto Con le pareti bianche E appiccicaticce E una ragazza Varebbe schifo Entrarci Non è quello che ha pensato a voi È la dana al ragno Dai, salta Dai, dai Blocca Renta del cazzo Notate il Tizio Intrappolato alla ranetele Che si dimena Sullo sfondo Dieto al ragno Che Cazza Ma ha preso per Il colletto della maglietta Credo Ma fa quello che fanno tutti i ragni Invece di mangiarselo subito Se lo tiene Mi appoggio alla ragnatela E boom Che poi non capisco perché Perché te la devi tenere Non te la mangi subito Se tiene però spuntino Vuoi che faccio? Sono morto? No Dai Dove Dai Liberati Liberati S S Geniale Sono i vaso Sono i vaso come una pianta in vaso Dai Salta Fattene Dai corri via Mosca Capitano nella Russia Lo ci ha detto Dai Salta Attento Salta S Vado Saltellando Come se fosse la corsa dei sacchi Dai Dai Salta Sassi Mo Sasso Come se riproducono le pietre Facendo sasso Ma avevo avvertito Che avrei fatto lui Tutta la marda Vedete che era bastardo Se io non lo sapevo Restavo lì E mi facevo ammazzare Dal tronco Che dove Mo Attimo Premio Il masso Quello di Indiana Johnson E ce ne andiamo Tranquillo Oh cazzo Arriva He's coming Si ferrò Per dire Ma che cazzo Davvero sta facendo Quello che sta facendo Che minchia Il ragno con i riflessi Più Lenti del mondo Oh piacess E Sack Ale Bisogna come dire Ma che Minchia è successo Oh cazzo Sono appena scappato Via Mi rimane Il lenzolo attacco dalla testa Penso il ragnatela Oh guarda Vici o tizio Ah bello scusa Per lo Ah cazzo Non l'hai piccato Ah no Era una Era una bambola Una bambola gonfiabile Solta Solta E O piacess Dai Via Fammi il Tarzan di nuovo Comunque Avete capito Che certe trappole Non Sono state messe Da esseri umani Quindi non siamo soli Ecco Tronchi tagliati Via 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 Su Mega Riflessi Via Voppa Voppa Gunna style Eeeh Sex lady Oh cazzo Come avrete capito In questo gioco Dovrete avere Riflessi Molto pronti Via Ed è anche Bastardo Perché Cioè Chi si aspetta Che in fondo Alla discesa Ci sono Gli speroni guzzi Non si dice Speroni Cazzo Le punte guzzi Suono inquietante Sì Il massimo Della Della musica Che troverete Qui Oh cazzo Cos'è Un altro ragno No È un coglione Seriamente Ti aspetti Che questo Mi spaventi Ehi scappa via Coglione Sei soltanto Un adulto E ti sta arrivando Davanti a un bambino Scappa Stronzio Che cazzo Oh cazzo Me l'ho dimenticato Via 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 Salta Cazzo Pneumatico In fiamme Preso direttamente Dall'omantone Di pneumatici In fiamme Di Springfield Sosso Fiammeggiante Altro pneumatico Tizi adulti Che scappano Quando Arriva un bambino Qui Diventa Complicata Prendilo No No Fammi salire Tanti tizi impiccati In questo villaggio Insediamento Tutti umano Nel senso Che c'è Un momento Si è insegnato Tutto tranquillo E tutto tranquillo E una ben amata Sega Perché Tizio Kaio Invece di mangiarsi Quello lì Vuole direttamente Me Si sente ferito Nell'orgoglio Nel sapere che qualcuno È scappato Dalla satana Guardate la genialità Di questo bambino Ok Corri cazzo Corri S S Via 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 Dai cazzo Dai cazzo Solta Ho viaggis Buona E mo' Sarò molto Crudere Con questo ragno Surprise Motherfucker Ah Il primo ragno Con il sangue Fosforescente Mi sembra di capire Che è radioattivo Ovviamente E' radioattivo Altrimenti Come avrebbe fatto Ad essere così grosso Ragazzi Chiudo qui Perché L'ultima volta Che ho fatto Un gameplay Di mezz'ora Mi ho occupato Un casino di spazio Ho avuto problemi Con il montaggio E eccetera Beh Dunque Questa era la prima puntata Dell'Inboss Spero che il gameplay Vi sia piaciuto Nonostante non l'abbia Commentato per un cazzo E Boom Ci vediamo Alla seconda puntata Ciao a tutti Alla seconda puntata Alla seconda puntata Alla seconda puntata